La Nel Cuore del West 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 Suo marito La Nel Cuore del West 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 Spara Bravo, Jun Rouge L'allegramente. La pistola. Ora tocca a te. Pura formalità, signor Gringo. Non ho bisogno di denaro. Io sì. Farò un esercizio ancora più difficile. Signore e signori, si buple, attaccio. Mi vado a togliere l'anello da questo dito e lo vado a buttare per aria. Quindi sparerò, facendo passare il proiettile attraverso il pertuso dell'anello. Senza scalfire minimamente la parte interna del gioiello. Ho bisogno della collaborazione di uno del pubblico. C'è qualche signore che si presta? Forse lei, gentiluomo? Attenzione. Al mio tre, lanci pure il prezioso. Uno. Due. E tre. Incredibile. Non c'è la minima scalfittura. Non c'è dubbio. Sono veramente i figli di Ringo. E anche figli di buona donna. Dovrete abituarvi agli spari, ragazze mie. Vedrete più tardi quando canterete. Qui, per applaudire, sparano. Che posticino raffinato. Però, non mi verrete a dire che queste toalette si possono comprare solo cantando? Una donna deve sapersi arrangiare finché ne ha tempo. Date un pollo alla signorina Dorothy. E vi farà vedere come si spenna. Ma ne so, non dire volgarità. Non ci sono polli da spennare da queste parti. Qui non c'è nessun milionario. Proprio nessuno? Beh, a partire da domani ce ne saranno due. I figli di Ringo. I primi e gli unici milionari di Asta Nueva. I figli di Ringo. Là nel cuore del West c'è un antico salù. Dove la gente del West c'è ancora il gusto del buon gin. Là nel sole del West brilla ancora una colt. mentre il vento del West, al viandante Romengo, narra ancora la storia dei figli di Ringo. Corto e Django e Gringo e Lungo sono i figli. Il grande Ringo e il desperato, semerari, i pistoleri leggendari. Uno è nato in Minnesota, l'altro viene dal Tartota. Ma si dice in Pennsylvania, si è un oriundi di Gattania. Nella valet dei moitani c'era un buon werf. Con cento inghiani all'arrivo di quei due, il resto vivo solo io. Ehi, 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 ehi. Baciano e baciano, baciano e uccideno Più d'una donna per guardarciarli in fondo. Ando fino a San Domingo, a San Domingo e do. Perché sono i figli di Ringo, i figli di Ringo, i figli di Ringo. Ringo! Bravo, bravo! Lusingata che appreziate il mio canto. Noi siamo appassionati dell'arte con la B maiuscola. Volete dire con la A maiuscola? Con la B, con la B, com'è buona! Mi hanno messo bene in guardia sul vostro conto. Eh, lo so, lo so che siete due irresistibili rubacuori. Non è colpa nostra, noi abbiamo quel tipo di bellezza rifugnante che piace, vero? E so che avete spezzato molti cuori femminili. Veramente di conquiste ne abbiamo fatto a Bezeffi. Non fu a Bezeffi, a Catania fu. E so anche che domani avrete una grossa eredità da divino. Ma che? Sì, Sion. Chi gliel'ha detto che dobbiamo dividere col Bounty Killer? Ma nessuno, lei non sa niente del Bounty Killer. Voleva dire dividere tra noi due. Sì, è vero, signorina. Domattina ci dobbiamo dividere l'eredità di Ringo. Perché noi due siamo i suoi unici figli. Hai ragione, noi siamo gli unici figli del Ringo. Anche perché Ringo era l'unico nostro padre. E mio figlio! Gioco di parole! Una barzelletta di Ringo? Veramente mi sembra un po' troppo spinta. Tu permetti che io baci la mano alla signorina Dorothy? Certo. Già, e chi ci assicura che siano i figli di Ringo? Io ve lo assicuro. Sono proprio loro. Ma qui non passa mai un cameriere. Sto morendo di sete. Vorrei una... Beh, effettivamente nel Westi il servizio è pessimo. Vuole bere qualcosa. Sì, una birra fresca. Hai sentito? Fai a prendere una birra. Scusami, perché non ci vai tu? Perché non posso lasciarti solo con la signorina. La gente penserebbe male. Ah, è vero. Quello che è giusto è giusto. Pardon. Grazie. Scusa. Arriva questa birra. Arriva, arriva subito. Sì? Sì, è un busto abbastanza soddisfatto. Ecco servito. Senza schiuma, per favore. Dai, provvedi. Alla salute. Un momento. Un momento. Non hai visto che c'è una mosca? Una mosca nella bara. Nella birra. Sì, guarda. Ah, che schifo. Dai, provvedi. Ne vado a prendere un'altra. Eccola birra. Fresca, senza schiuma e senza mosca. Grazie. Cinci. Avassa a te. Come stavo dicendo al suo fratello, il modo migliore di investire il denaro è quello di finanziare uno spettacolo di varietà. Ehi, tu. Oh, vi aspetto più tardi nella mia camera. Ho ancora tante cose da dirvi. Alzati. Non ti alzare. Io non accetto imposizione da nessuno. Siccome la birra in faccia non mi piace, ti spido a regolare duello. Senta, signor Uncino, dal momento che la birra non le piace, le posso offrire un whisky. Un whisky al signore. Defenditi. Ma, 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 ma io non... Al tre si spara. Io non lo conosco. Uno. Due. Fermo. Ma voglio impicci nel mio locale. Eh, sì, ha ragione lui, niente impicci. Ma lui mi ha offeso, io ho il diritto di sfidarlo. Ebbè, lasciamo perdere. Sfidarsi è bene, ma non sfidarsi è meglio. Soggio. Se proprio vuoi sfidarlo, conosci le regole del mio locale. Eh? La telesina anatomica. Eh? Ma... Eh, sia. Eh, sia. Ma dove mi portate? Mi avete preso per un maneglino. Ma potreste fare più piano? Grazie. Conosci la telesina scoperta? Oh, piacere. Mi scopro pure io. Gianco, figlio di Ringo. E io? C'era una mostra. Spiegagli qual è la posta. Dunque... E non c'è bisogno, gliela spiego io. Dunque, la posta è il primo palazzo a destra, dopo la panca. Ah, vado a fare subito un telegramma. Ti auguro. Eh, lo farò domani. Domani, con comodo. Gianco. Ma... ...la telesina anatomica è un gioco crudele. È un poker scoperto. E anziché dollari, si gioca il proprio corpo, pezzo per pezzo. E chi perde... Faccio! Hai capito? Alza il mazzo. Il mazzo di carte devi alzare. Pazzo! Apro di un dito. Rilancia. Tre dita. Più una mano. Più il ditone del piede sinistro. Ci sto. Eh, ci sta. Sei denti. Dodici denti. Cinquanta denti. Ma non puoi averli. Eh, me li faccio prestare da lui. D'accordo, allora facciamo cinquanta denti più una gamba. Ci sto. Capelli. Barba. Un occhio. Un occhio. Come? Ma che c'entra Pinocchio? Eh, Pinocchio non c'entra. Due occhi. Due occhi. Un orecchio. Eh, eh. Otto ringole ringoiata. Che vuol dire? Orecchio, nate e gola. Rilanci forte, Cianco. Ci sono abituato, vero? Ma non mi fai paura. Ok. Due occhi. Che c'entra? Ne tolgo uno. Spara. Che no? Spara col rilancio. Ah. Posso. Ma non mi è rimasto più niente da giocare. Qualcosa ti è rimasto? Cosa? No, quelli non me li gioco. Quelli non me li gioco. Parla tu. La vita. Vedo. Non puoi. Perché? Perché gli occhi te li sei già giocati. Un orecchio mi è rimasto. Sì. Allora sento. Che ho? Full d'assi. Full d'assi. poker direi. Ho vinto. Hai perso, Cianco. Un momento. che ti mischi tu. È stato un gioco leale. La vita di quest'uomo mi appartiene. È la regola. Sì. Ma la regola dice pure che i debiti di gioco si possono pagare entro 24 ore. Sì, l'ho sentito dire anch'io. Ammazzerai Cianco qui. Domani, a questa stessa ora. Non so se domani posso, vero. Ha ragione lui, Bart. È la regola. È la regola. E va bene. Ma domani sera questo cane lo voglio qui. Davanti alla canna della mia pistola. Non aver scrupoli, Bart. Non si possono concedere 24 ore ai figli di Ringo. Vanno ammazzati tutti e due. E subito. Basta che li aspettiate qui. Questa è la loro stanza. Domani sarà di nuovo sfitta. Ragilità della natura umana. Oggi siamo vivi e domani sarai morto. Lascemmo polvere e in polvere ritornerai. Beh, io ti saluto. Vado a trovare la signorina Dorothy. Aspetta. La signorina Dorothy ci invitò a tutte e due. E tu vorresti trascorrere l'ultima notte della tua vita nella lussuria e nel peccato? Vorresti forse spendere gli ultimi istanti della tua esistenza abbracciato a femmine e magari bevendo champagne? Vorrei. No! Va da retro, Satana! Non puoi. Tu devi meditare. Devi saziare lo spirito e prepararti a un sereno trapasso. Lascia noi, poveri vivi e schiavi dei sensi. Il piacere della carne. Ciccio, tu parli bene, ma io con la signorina Dorothy ci starei anche moribondo. Nulla combineresti! Nulla! Ma non capisci che il lenzuolo del letto ti sembrerebbe un sudario? No, fratello mio. No, guardami bene in faccia. Non permetterò mai che tu muoia nel peccato. Sarò io a sacrificarmi. Addio. Addio. Aspetta! Sei sempre il solito fortunato, Jack. Peccato. Avrei voluto sparare prima io. Niente storie. Ho vinto e sparo per presto. Spiacente, amici, ma sparerò prima io. Scusate tanto, ragazzi. Ciccio. Ma tu ci pensi che io domani non ci sarò più? E anche stasera non ci devi essere. Perché? Ora vai in camera nostra e cerca di dormire. Intensi? Sì. Buonanotte. Ciao. Ciccio. Che c'è? Posso guardare dal buco della chiave? Vergognati. Su, fila in camera. Povera vita mia. Come mi è finita? Fermi! Non sparate! Sentiste quello che disse il bandkiller? Ho tempo fino a domani per pagare il mio debito. Se lo paghi in anticipo, scusate. Che debito è? Divento un credito. Che dite? Non penserete che io voglia scappare, vero? Si vede che non conoscete Gianco, il figlio di Ringo. Uomo d'onore sono. E adesso andate a letto. Ci vogliamo vedere domani? Anzi, dopo domani ci vogliamo vedere con comodo? E poi mi ammazzerete? Glielo dica a lei che sembra tanto intelligente. E che area sveglia che ha. E che occhio vivo. Glielo dica. Ci vogliamo stringere le ferramente? Ah, ah, sì. Ha detto sì. Ehi, ci sono! Chi sono? Chi sono? Ciccio, ci sono quattro cadaveri chiusi nella nostra stanza Ah si, quattro cadaveri nella nostra stanza E che fanno in quattro, ballano la quadriglia No, no, sono seduti e caccherano Ah, caccherano, basta così, mentitore Fottere, sparisci No, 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 se non ci vieni tu, io non ci vado Riccattatore, scusate, devo andare un momento con Gianco Ma quale Gianco deve venire con me E cammina Ebbè? La, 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 guarda, li vedi seduti Ah, specialmente quello che è a terra, che impressione L'uncino Ah, non me le farei guardare, ciccio Non me le farei guardare Zitto Qui non ci sono cadaveri Ma come non ci sono? Li ho lasciati lì, c'erano E la paga dei traditori Ma io li ho lasciati lì, seduti Uno là, uno là Ma, ma, ma C'è nessuno? Ah, ma, ma, ma Ah, scusa, non sapevo La vuoi smettere, sì o no? Un cadavere c'è Ancora questi maldetti cadavere Il cadavere non c'è Il cadavere c'è Andiamo a vedere Andiamo È lì È lì Dov'è questo cadavere? Si è nascosto dentro l'armadio L'hai ucciso tu? No, te lo giuro Ma è in camera nostra ed è morto E anche Orbo Dobbiamo nasconderlo Dove? Capisci che possiamo essere incriminati Due pistoleri con un morto in camera E qui sono di forca facile Senti E sai che facciamo? Chiudiamo l'armadio così non lo trova nessuno Fai presto Ci penso io, scusi, sa Dai Le ferramenta Ma qui ce n'è un altro Ma te l'avevo detto che sono quattro Allora le cose si complicano E come facciamo? Questo morto deve sparire Presto aiutami Aspetta, levo la mano Dai Dove lo mettiamo? Là, dietro con la tenda Allora aspetta Vedo se c'è il posto Tieni Occupato Come occupato? Guarda Il terzo Senti Mi dia l'uncino Eccolo, agganciato Che vuoi fare? Togliamo questo Quanto peso Aspetta Sediamolo Stia buono Stia buono Vediamo questo Mettiamolo di nozzo Stiamo calmi Ce n'è sempre uno in più Che ne facciamo? Coraggio Aspetta Aspetta che c'è Che cosa fa? Aiutami Dove lo portiamo? Sotto il letto Sistemiamolo qui sotto Che c'è? Un altro cadavere Il quarto E che ci fa sotto il letto? Cadavere da notte Ma allora erano quattro E non me lo potevi vedere prima Ma se te l'ho detto sempre E a questo Dove lo collochiamo? Mettiamolo sotto il mio letto Anch'io voglio il mio cadavere da notte Presto sbriamo Ma questi cadavere Chi li avrà nascosti? Avranno riordinato la stanza Un altro defunto Non ci siamo Sarò presuntuosa Ma non mi piace Che un uomo mi pianti in asso Perciò Eccomi qua Eccola qua Signorina Dorontin Torni pure in camera sua La raggiungo subito Ma ormai sono qui Perché tornare indietro? Berremo il nostro champagne Nella vostra camera Siamo due ragazze di idee moderne Non c'è niente di male Che due donne bevano una coppa di champagne Nella camera di due uomini soli Soli e mica tanto Che volete dire? Beh niente niente Volevo dire che Che siamo quattro con voi E cinque con il signore Prego si accomodi E lei chi è? Lo sceriffo Lo scerico Lo sceriffo? Ah lo sceriffo E' venuto per arrestarci Signor sceriffo Lasci che Soggia a tutti Voi siete i figli di Ringo Sono venuto a conoscervi di persone A forgervi i miei omaggi Non l'ho potuto fare prima Perché mi trovavo fuori città Se non sbaglio Vi chiamate Cicci e Frang Gringo e Giango Ricci e Grang Sì e Merluzzo E Merluzzo Beh Ho qualcosa da dirvi E' così urgente Stavamo proprio per fare un brindisi Vuole unirsi a noi? Certamente Io sono fiero di bere con i figli di Ringo Bene Ma risolva a cercare dei bicchieri Sì certo Ah no Alto là Fermato Fermato E qui non ci sono bicchieri Qua non ci sono né bicchiere Né forchette Né coltelle Né tovaglie Da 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 Sono là Sono là E chi è? E' di passaggio E' stanco E vuole dormire Ninna nanna Cuore di mamma L'orbo dorme Ma non ci inganna Ninna nanna Ho un momento Ma è Jimmy il Guercio E' anche morto Ti lasci spiegare Ma io proprio di questo volevo parlarvi Mi avevano avvertito che Jimmy il Guercio E altri tre pendagli da forca erano in città Si tratta di gente che ce l'aveva con vostro padre E temevo che volessero farvi la pelle Brazzacca A quanto vedo avete già regolato la partita E' evidente che l'eredità che riscuoterete domani Vi spetta di diritto Siete proprio i figli di Ringo Tutto degni di vostro padre Siete appena arrivati avete già tolto di mezzo Un pericoloso fuorilegge Uno solo Ma allora lei non è al corrente E' a gas E' a gas E' a gas Red il barbuto Jack lo smilzo Bartoluncino Ragazzi siete stati straordinari Voglio che tutta sta nuova sappia quello che avete fatto stasera So che ci vuole Amici venite qui Venite Avanti guardatevi che cosa sono stati capaci i figli di Ringo Avanti Accidenti Li hanno fatti fuori tutti e quattro Ma è proprio Bartoluncino E il resto della banda Scusate il disordine ragazzuoli No Eли Noi siamo qui per testimoniare E noi siamo qui per inzaccare Ho portato due sacchi, credo che basteranno, vero? Ora vedremo Dunque, io ringo Avendo speso la mia vita al servizio della giustizia Mentre per fare quattrini bisogna stare dall'altra parte So che morirò povero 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 E tuttavia, volendo lasciare ai miei figli una prova del mio affetto Farò in modo che a loro vada la somma di dollari centomila Dombola! Centomila! Presto non ci perdiamo in chiacchiere Inzacchiamo, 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 inzacchiamo Calma, calma, cabaliero Il testamento continua E beh, che dirà? Salute e baci e spendeteveli bene Su, inzacchiamo, lascialo continuare Signori, ma i centomila dollari non sono qui Che? Non sono qui E chi li ha presi? Dove sono i centomila dollari, cagno da cagno? Prego, il testamento precisa che i centomila dollari sono dentro un paio di stivali E sono rappresentati dall'uomo che calza quegli stivali Un uomo che tutti chiamano Indio L'Indio? Madre de Dios E chi è questo Indio? Il figlio del figo d'Indio No, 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 è il più terribile bandito della regione Il terrore del Texas e dell'Arizona Vostro padre vi ha lasciato in eredità l'Indio Così dice lui Dovete ucciderlo E chi? Voi Noi Vostro padre ha ucciso tutti i banditi della zona, meno l'Indio Affinché ora possiate ucciderlo voi E incassare i centomila dollari d'Italia che sono sulla sua testa Ecco perché ve lo ha lasciato in eredità Beh, un pensiero carino, no? Non potendo lasciarvi dei contanti, vi ha lasciato la maniera di procurarveli Ecco il vostro uomo Caballeros, signores Ma dove sono andati? È evidente, no? Sono andati a cercare l'Indio per ucciderlo Non dimentichiamo che abbiamo a che fare con i figli di Ringo Perbacco Veramente degni del padre Scusi, signore E ci sa dire dove si trova di solito un certo Indio? L'Indio? Sì, signore Avete presente il cactus? Certo Ebbene, l'Indio si aggira nella zona montuosa che sta alla sinistra del cactus Ah, ma questo è proprio il paese del cactus Grazie, signore Adios Adios Dunque, stai ben attento Se l'Indio si trova alla sinistra del cactus, da che parte dobbiamo andare noi? A destra! Bravo Che tipi sono questi figli di Ringo? Due terribili pistoleros, Indio E vogliono ucciderti Non avrò il tempo di conoscerli personalmente Altri pistoleros li danno la caccia per vendicarsi del padre Il guercio, l'uncino, il barbuto e lo smilzo Gente che lo scherza Tutti morti, Indio I figli di Ringo Bam, bam, bam Todos matados Indio! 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 Due cabalieros sono accampati alla missione abbandonata Al di là della montagna Uno è alto e magro L'altro è più basso E ha una faccia strana I figli di Ringo E così gli avevi indicato la strada sbagliata Te lo giuro, Indio Io gli avevo detto a sinistra del cactus Basta! Sono curioso di conoscerli questi figli terribili Vuoi affrontarli? Sì e no, Pedro Sì e no Ho una certa idea per la testa Manuelone! Manuelito! Comanda, padrone Seguitevi Ho un lavoretto per voi Ombre! Todos a caballo! A caballo! Todos! Ah, che tu Cuoco maledetto A caballo! Sì, sì, padrone A caballo! Vamos! Sì, sì, padrone Sì, padrone Sì, padrone Sì, padrone Sì, padrone Sì, padrone Ciccio Un uomo e mezzo avanzano verso di noi Calma, non ci facciamo prendere dal panico Appena arrivano tu piombi su quello grosso E io su quello piccolo Ciccio, ma quello grosso è troppo grosso Non sottilizziamo! Piuttosto ripariamoci Ci salveremo col cactus Col che? Col cactus Qui Che c'è? Alzati Basta Sono stufo di fuggire Questa volta li affronteremo con le armi in pugno Mi sento punto sul vivo Ah, ah, che? E io mi sento punto sul sedere Vieni Mani in alto! Ah, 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 ah Ah, ah, ah Ah, ah, ah Dove c'ha venuto? Dove? Vieni di Ringo Non vi muovete! E chi è che si muove? Ma, ma, ma chi è che parla? Pronto, che parla? Sono l'uomo che cercate L'Indio! Eh, eh L'Indio? Mamma mia Sì, signore, sono l'Indio Ho saputo che mi cercate E sono venuto a conoscervi Eh, sarà per un'altra volta Eh, con comodo E poi se per quell'eredità La informo che siamo stati illusi Sì, siamo illusi Non venga Non c'è bisogno di conoscerci personalmente Avanti, forza Sai quello che devi fare, va? Ma, padrone, veramente io ho una paura Va, o t'ammazzo comunque Sì, sì, padrone, vado Eccomi, caballeros Arrivo da voi Ma, ma che viene qui? Sì Sì, sì, sì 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 C'è la faccina Sì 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 Eccolo Che facciamo Diamogli le pistole Diamogli le pistole Diamogli le pistole Venga Ah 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 Uno Dua Dua Un Dua Via! Sarebbero i figli di Ringo? Basta così! Non scherzo, è durato abbastanza! Fermiamoci! Non spariamoci! Ragioniamoci! Prego, risparmiatemi! Io sono un falso indio! Noi siamo due falsi figli di Ringo, signore! Quelli tutte false siamo! I veri dove stanno? E così voi due sareste i figli di Ringo, eh? No, signore, pubblicità! E invece sì! Voi siete proprio i figli di Ringo! Capito? Siete i figli di Ringo e basta! Come vuolevo sia! E poi basta guardarvi in faccia, i vostri volti arditi, le vostre figure imponenti! Ma è evidente che siete due pistoleros! Io sono sicuro che se voi perdeste la pazienza sareste capaci di tirar fuori la pistola e bam, bam, bam! Muerte al povero indio e a tutti i suoi bonditi! E sareste anche capaci di caricare i nostri cadaveri su una corretta e portarli in città per riscuotere la taglia! Stiamo per arrivare ad Asta Nueva, amicos! Attenti ai passi falsi! Se gli uomini di guardia si accorgeranno che noi siamo vivi, i muerti sarete voi! Signor sì! E smettetela di avere quell'aria terrorizzata! Dovete apparire fieri e contenti! Avete ucciso l'Indio e tutta la sua banda! Siamo fieri e contenti! Abbiamo ucciso l'Indio e tutta la sua banda! Ma sono i figli di Ringo! Accidenti! Sono Gringo e Giango! Lasciamoli tassare! Vresso! Via! Via i sacchi! Sì! Abbiamo ucciso l'Indio e tutta la sua banda! L'ombre di Dio! S'è vero! Avvertiamo subito il sindaco e lo sceriffo! Sì, certo! Che gioia! Sceriffo! Ricordatevi di fermare la carretta davanti alla banca! Un guai a voi! Stia tranquillo, signor cadavere! E che facciamo se c'è il divieto di sosta? Sì! Siamo arrivati! Venti di Ringo! Bravi! Sì, certo! Vabbè! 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 Fai due! Con me! Ti ÖVBu ärcika! Ho been." Ci arrendiamo, ci arrendiamo. Caricatela, presto. A cavallo, presto, cavallo. Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Adios, pelle di ringo. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vi sono andati all'Indio per rubare tutto il denaro della mia banca. Il denaro di questi onesti cittadini, il frutto di anni di fatiche. Questo paese vi ha accolto con tutti gli onori. Ora vedrete cosa riserva a chi tradisce. Loro i dimentitori. Bastardi, vermi, pattumiere. Se ci dice pure Cornuti, gli do querela. Ora mi direte tutto. E vi consiglio di non scherzare. È giunta l'ora della confessione. E va bene, si chiama il prete. Vi ho visti poco fa con l'Indio nella piazza del paese. Piazzavamo. Quali erano i vostri compiti nella banda? Chi di voi ha il braccio? Chi la mente? Chi la mente? Io no. Non si lamenta, povero figlio. E va bene, la mente bisognerà cercarla altrove. Se possiamo aiutarla. Confessate di non essere i figli di Ringo? Sì. No. Sì o no? Sì e no. Nel senso che siamo i figli di Ringo, ma nello stesso tempo non lo siamo. È una lunga storia. Una storia d'amore e di morte. Illegittimi siamo. Ringo nostro padre non ci poté riconoscere. E come avrebbe potuto riconoscerci se non ci conosceva proprio? Come avrebbe potuto riconoscerci dato il suo rango? Il rango del Ringo. E allora, sentiamo. Dove siete nati? Ad Agrigento. In che stato si trova? In Tessi Moscato. Specialmente quando piove. In che stato dell'Unione? Massachusetts, Dakota, Ohio, quale? Are you speaking English? Sì, siamo nativi del Kansas. Con quelle facce. Ma perché non abbiamo la faccia del Kansas? Quest'ultima menzogna vi ha tradito. Ringo non era mai stato nel Kansas. Possibile. La vostra sorte è segnata. I figli di Ringo. Che schifezza le madri ci hanno affebbiato. Ma... Pronti? Forco! Indietro, muchachos! La cassaforte la apro io, indietro! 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 Terra! Sassi! Vai, mal Dio! Le forchette! Psst, psst! E voi, venite qua! Sono qui per aiutarvi. Io sono vostro amico. Eh, bell'amico, un amico non dice tutte quelle brutte cose come ha fatto lei. Per forza! Solo facendovi chiudere in prigione potevo sottrarvi all'ira della folla. Bravo! Bravissimo! Ma lo sai che domani c'è peccano? Per questo sono qui. Come per questo? Attendete, questa è la chiave della cella. È buona. Ma che dobbiamo scappare? Certo! E le guardie dormono. E se si svegliano? Non si sveglieranno! Statemi bene a senso. Sì, sì. Non dovete uscire sulla strada. C'è una porticina nell'ufficio dello sceriffo che dà su un cortile. Troverete uno steccato. Al di là dello steccato c'è il cortile di casa mia. Senta, vuol ripetere per cortesia. Hai sentito? No. Ho sentito io. Bene. Sapete portare un'automobile? Benissimo! Benissimo! Allora prenderete la mia e andrete ad aspettarmi alla posada del sol. Si trova a circa 60 miglia da qui sulla strada di El Paso. Poi arrivo io e vi aiuto a attraversare il rio Bravo. E in Messico sarete salvi. Vi aspetto alla posada del sol. Dai, non c'è tempo da perdere. Sì, andiamo. Andiamo. Mettila nel buco. Zitto. Io ti guardo le spalle. Oh, oh! Hai capito che dobbiamo fare? Certo che ho capito. Dobbiamo prendere l'automobile del sindaco che ci aspetta la forchetta del sol. Chi è? Sono io, Giorgio. Allora? Tutto come avevo previsto. Unitevi a loro. Fate presto. Saremo pronte in un minuto. Aveva ragione. Normo non sodo. Piscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisciscisc bottiglia come l'hai capito intuizione credo di aver capito, senti la porta la porta Grazie a tutti. Ci siamo. La via è libera, vieni. Oh, ma che fai? Dorme. Oh, svegliati. Lo svegli. Ci penso io ad addormentarlo. Ninna, no! E' un deficiente. Ma che fai? Zorzo te. Vieni, vieni. Ma ti vuoi svegliare? Questo è lo steccato. Dobbiamo scalarlo. Montami sulle spalle. Dai. Ma che fai sulle spalle? Qui, qui. Beh, chi aspetti? Presto scavalca, sbrigati. Ho capito. Ma che vuoi svegliare tutto il paese? Senti, preparami il caffè. Io mi rimetto a dormire. Ma che dormire, disgraziato. Dammi una mano a scendere da qui. Aspetta. Ciapa? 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 Che vuoi fare? Ci penso io. No! Eh, ciccio, non fare l'anetra. Ti aiuto io. Aspetta. Dammi la mano. Mozzo, mozzo. Ecco. No, no, non ti preoccupare. Lo sai che toccandoti ti sento umido. Aspetta che ti levo queste gocce d'acqua. Salute. Cre... Creptino. Sì. Lasciami parlare. Ma che fate, idioti? Tra poco è l'alba e verranno a prendervi per impiccarvi. Venite con me. Mamma mia, che freddo. Eccola qua. Avete detto che sapete portare l'automobile, no? Eh, sì, certo. E allora su, presto, sbrigatevi. Ma sei sicuro che quest'automobile si porta così? E come la puoi portare? Sulle spalle? Eh, già. Però a me queste invenzioni moderne non mi convincono tanto. Indio, che cosa fai in casa mia? Una visita a un amico. Siamo amici, no? Amici e soci. Due soci leali e sinceri. Ma insomma, che cosa vuoi da me? Soltanto sapere dove sta l'oro che hai fatto sparire dalla cassaforte. E sbrigati a dirmelo, gringo, o diventerò nervoso. A voi nervoso. Io, io non ti capisco. E non mi fai paura, sai. Ricordati che io sono il sindaco, la legge. E là fuori c'è una forca. Tu sei un sindaco disonesto, un banchiere disonesto e anche un socio disonesto. La legge in questo momento sono io. E io ti condanno a morte. Reciterò la preghiera dei morti, amico. La conosci? Alla fine della preghiera o mi avrai detto dove è l'oro o pace all'anima tua. Oh, oh, ferma! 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 Guarda qui c'è! Oh, Dorothy e Mary Luna e Mary Solle. Che fortunato incontro. Forse facciamo la stessa strada. Eh, sì. Sì, sì, sì. Eh, è andata il passo? Certo che vanno al passo. Sono appiedati. Certo, ci dispiace, noi ci fermiamo prima alla posada del sol. Oh, ma fino alla posada del sol, allora potreste accompagnarci. Certo, ci mancherebbe. Certo, ma stavate andando a piedi fino al passo? No, speravamo di incontrare delle persone gentili che ci dessero un passaggio. Lì ci sono le nostre valigie, caricatele per favore. Facchino, le valigie. Eh, subito. Zucco. Mimini. Svelto. Se me viene l'ornia. Andiamo. Oh, lì. Oh, oh, oh. Ma perché spinge? Ah, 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 ah. Ah, ah. Psst, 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 psst. Senti, fino qui abbiamo spendo noi. Ora tocca a loro. Eh, veramente non mi sembra cavalleresco. Niente in contrario se la portiamo noi, l'automobile. Sentiste, se lo dicono loro. Se le fa piacere. Salite, su. Signorina, signorina. Se lei spinge da questa parte, noi più torneremo indietro. Oh, ah, ah, ah. Mamma mia, scoppia tutto. Aiuto. Su, si parte, andiamo. Dale, dale, dale. Sì, è giusto. Sei duto, per favore. Sì, è giusto, ma per favore ci vediamo. Aiuto, aiuto. Indiani, si pregano. Che scoppia tutto, brucia. Il motore non va più. Tutti a terra, su. Sì. Bisogna cercare il guasto. Lo cerchiamo. Sì. Sì, scusate, quante devono essere queste ruote? Quattro. Ah, vedo. Ci sono tutte. Permesso, permesso. Il motore sembra in ordine. Voi due ci capite qualcosa? Io sono uno specialista, un esperto. Ci penso io. Vediamo. A me il motore. Quanta roba. C'è pure una monetina. Una moneta. Ora ho capito come va quest'automobile. Va a gettoni. Aspetta. Ecco il guasto. Ecco il guasto. Per forza, c'è pure un pezzo di ferramenta. Vediamo. E c'è pure un cilindro. E due bombette. Ferramenta. Ma è oro. Sono proprio lingotti d'oro. Oro. Ho capito. Ho capito. Erano questi che inceppavano il motore. Proviamo di nuovo a rimettere il moto. Facciamo presto. Oro, ma io non capisco. Ecco la manovella, su. Dai, aiutatemi. Presto. Aspetta. Vedi? Che? Quanto? Giro, giro, tondo. Come è bello. Oro, carta e ferramenta. Guarda. Hai capito? Non ti puoi fidare di nessuno. Invece di mettere la benzina, ci hanno messo dell'oro. Benzinare disonesti. Va bene, parlerò. Troppe volte mi hai interrotto, amico. Esta orazione sta diventando troppo lunga. Ora basta. Siamo arrivati all'Amen. No, aspetta, ti prego. Ti dirò dove è l'oro. Ma tu, tu dividerai con me. Come abbiamo fatto sempre, no? Metà a te e metà a me. Dove? È nascosto nella mia automobile. Sì, la mia automobile. Che quei due cretini stanno portando alla posada del sol. Indio, dividiamo come sempre, eh? Metà a te e metà a me, eh? Ma certo, socio. Dividiamo. Metà a me. E metà al muerto. E metà al muerto. Ecco, voi siete arrivati. Noi aspetteremo qui un altro mezzo per proseguire il nostro viaggio. Ehi voi, portate dentro le nostre valigie. Signorina Dorothy. Sì? Noi strada facendo, abbiamo avuto un'idea. Ma no. Sì, signora. E anche un'idea brillantissima. Ah, sì? Ecco, lei guiderà l'automobile e sino alla frontiera. Noi entriamo nel Messico con tutto l'oro e faremo i signorotti. Ma l'oro non è nostro, è del signor Simpson. Non cominciamo a sottigliare, non pignoleggete. Signori figli di Ringo, mi stupite. La proposta è disonesta. Però, devo convenire che non è affatto stupida. Beh, ci voglio pensare. E già. E mentre lei pensa, lo sai che succede? Che succede? Che qui arriva il signor Simpson e siamo tutti fregati. Facci dentro a lui. Oh, oh, oh. Un'altra idea, scendi. Dove andiamo? Spingi. Fino al Messico. Ma no, sino alla stalla. Vai. Forza. Che facciamo? I cavalli ci sono, vai a cercare una corda. Per far che? Non domandare, obbedisci, vai a cercare una corda. Sbrighiamoci, non c'è un attimo da perdere. Spogliati. Sì, certo, mi spoglio subito. Oh, che fai? Sto cercando la corda. L'ho già trovata io, vieni. Oh, ma chi guardi in quella fessura? Eh, vedo se c'è corrente. Fammi vedere. No, tu non guardi. Fammi vedere. No, tu non guardi. Oh, non guardi. Tu guarda. Buffola e billa. Ora basta con gli scherzi. Prendete i fucili. Quali fucili? Questi. E perché? Qui fra poco farà caldo. E perché non abbiamo le finestre? Su, avanti, muovetevi. Su, avanti. Lindio! Lindio! Arriva Lindio! Sì, è il bandissimo. Sì. Barricate la porta. Marisol, tu prendi le armi. Venderemo cara la pelle. Presto! Presto! Barricchiamo la porta. Sì. Aspetta, ci metto qualche altra cosa. Che fai? Mettete in porta. Se c'è qualcuno là dentro, venga fuori con le mani in alto. Eccoci! Restate qui! E allora rimaniamo dentro con le mani in basso. Ma che fa? Ma che prende il fucile? E quella dove va? Al riparo, ombre! Vi pentirete, amicos, di non aver obbedito al mio ordine. Tu e tu, preparatevi a sfondare la porta. Noi vi copriremo. Ombre, vamos! Tentano di sfondare la porta. Dobbiamo fermarli. Non possiamo tenerli a bada tutti. Ciccio, hanno rotti il lume. Ci vorrebbe una candela. Questo è un deficiente. C'è candela strana. Ma se è giorno, a che serve questa candela? Via! Via di qui! Seguitemi! Bravi! Siete stati veramente in gamba. Ma che dici? Su, stai, ma con chi ce l'ha? Ora torneranno all'attacco. Prendete un fucile. Uno. Due. E tre. Ma che cosa fate? Dovete sparare anche voi. Diamoci da fare. Ma che giochiamo alla guerra? Ma io non posso combattere, sono obiettore di coscienza. Tutti a terra e fuoco a volontà. Questi malditos sono decisi a difendersi. Ciccio, che hai? Che te fecero? Chiamate la croce rossa! Mamma mia! Aspetta, ci penso io. Ci penso. Aspetta. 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 Ecco qua. Bevi. Bevi. Non la bere tutta, sennò ti ubriachi. Apri la boccuccia, boccuccia. Ma come ti senti? Eh, grazie, mi sento meglio. Ti sei bevuta pure la bottiglia. Risparmieremo le donne, ma non avremo pietà per chi porta i pantaloni. Che stai facendo? Ognuno sa i fatti suoi. Tirate su i pantaloni. Essendo buzzato e bruciato. Ho detto sui pantaloni, migliacco. Sì. Mannato! Eh no, tu mani in basso. Bravo, amico. Sei coraggioso e hai un cuore ardente. Beh, veramente non era il cuore. Eccoli di nuovo. Attaccano tutti insieme. Che c'è? Coraggio, sparate anche voi o non ce la faremo. A che spariamo? Su, avanti. Andatevi da fare. A che sparare? Ehi, vai all'altra finestra. Ehi, vai all'altra finestra. Cicci, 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 cicci. Ma te ne non vedi che sto combattendo? No, no, cicci, di là c'è l'Indio. Hai paura di far vedere i fantasmi? No, no, di là l'Indio c'è. Lascia in pace il combattente. Tu, all'altra finestra, via. Qui ci sto io. Dorothy, Dorothy! What? Beglie di Ringo, non avete più scampo. Se non vi arrendete subito, so io come stanarvi. Abbiamo tanta dinamite da far saltare in aria tutta la posata. Ci arrendiamo. Non ci arrendiamo più. Digliacco. Michael, sai che devi fare? Vai! Alla, tappi! Alla, tappi! Alla, tappi! Alla, tappi! D-dog! No! Gio, finalmente! Calma, ragazze. State calmi. Eh, sì. Dobbiamo stare attenti a non farci scappare il pesce più grosso. Bene. Guardiamo dietro la posada. Sì. Ci siamo. Non restiamo immobili. Automobilizziamoci e ci portiamo loro nel Messico. Ehi! Che fai? Chiamo loro. Ma non loro, loro! Loro! Vieni, vieni. Ma loro chi? Ma... Ma... Vieni. Aiutami. Ah, l'automobile! Vedi? Avevo preparato tutto. Ah, scappiamo con loro. E che ti credevi? Non sarò figlio del Ringo, ma sono figlio di Salvatore Magri, che fesso non era. Vieni, vieni. Siamo ricchi. Sì. Lindio! Qui, qui. Ancora voi! Maledetti! Eh, ci scusate, se non l'abbiamo fatta apposta, voce è comprensivo. Ma io fio a maglio! Oh! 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 Ma che fai? È morto! Indigestione! Ma... E così volevate fregarvi loro, eh? È stata un'idea sua. Zitto, ma ma che fregare? Lo volevamo portare al banchiere, al signor Simpson. È vero? Non è vero, è stato lui. Siete due sporchi ladruncoli. No, spari! No spari, signor Banticiller! Glielo dica a lei, signorina, glielo dica a lei! È stato lui! No! No! L'oro c'è tutto? Sì, è nascosto sotto il sedile. Eccolo qui. Ok. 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 Grazie a tutti Ah, credevo che fosse un portafogli Cos'è? Tagli e pendenti sulle teste dei banditi dell'Indio Indio dollari centomila Pablito trentamila Texas diecimila Pedro cinquemila Aquila quindicimila Pepe cinquemila Ramon cinquemila Manuelone diecimila Manuelito tremila Ruvio cinquemila Pancelo, Isidio Siamo ricchi Abbiamo una fortuna in cadaveri E anche le vendiamo A Dragola le vendiamo Vicente le taglie L'Indio da solo Ma le centomila dollari Poi ci sono le altre Taglioline, tagliolette Tagliarelle Taglie più piccole Ma sempre taglie sono E quei tre fessi Ci hanno lasciato questa immensa fortuna a noi Sì, chiamali fessi Quelli hanno rubato tutto loro Se le fregano delle taglie Allora ce le freghiamo noi Uè E com'hai fatto a pensarci Non sarò figlio del Ringo Ma sono figlio di Galogeno Merandino Che neanche fesso era Bravo Fammi vedere Facciamo subito i conti Indio centomila Paplito trentamila Rubo di Puglia quarantaquattro Ci sono tutti Quanto viene? Sto facendo la somma Ecco Duecentotremila dollari Accidentacce Come si fa a dividere per due? Si può dividere Solo che è un po' complicato Bisognerebbe fare una moltiplicazione Non è cosa per noi E allora? Vedi se ce n'è uno da tre mila Tre tre Sì Manuelito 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 Deve essere questo Dammi una mano Scusa, che vuoi fare? Mettiamolo qua Adagiamolo Buon viaggio Arrivederci E' arrivato Quanto fa ora? Duecentomila dollari Benissimo Centomila per te E centomila per me Andiamo Sei un genio in matematica Arrivederci Ehi sceriffo Ha visto che bella carretta Di cadaveri che le abbiamo portato Sono tutti morti di giornata Rusfante Ci sono tutti? Sì Ehi sceriffo Gli arresti Hanno rubato loro Da signor Simpson Ehi Fermi tutti E voi non muovetevi Ecco Tutti Ecco sono loro Che fai? Sono loro che hanno rubato loro Non ti compromettere Lasciami stare Ma che oro di Simpson Quello era l'oro dei cittadini di Asta Nueva Che Simpson aveva cercato di rubare I figli di Ringo l'hanno recuperato E l'abbiamo restituito ai legittimi proprietari Come avrebbe fatto nostro padre A noi bastano le taglie L'eredità che ci ha lasciato Ringo Ma insomma Questi figli del Ringo A quanti siamo? Solo due Io E lei E questa è la mia fidanzata Ciccio Ma noi chi siamo? Due deficienti Ah Cose intime E a me? Vi dobbiamo molto io e mio fratello Se voi due non aveste rischiato la vita al posto nostro Non sarebbe stato così facile fare fuori l'indio e la sua banda Allora me ne diamo un premio, no? Certo Chiedete quello che volete Pardon Senti Se le taglia e le incassano loro due Faranno centomila dollari a testa, no? E me? E me? Vuol dire che Dorothy ha una bella dote Capisci che voglio dire? La dote Ah Signor Joy Forringo buonanima Le chiediamo ufficialmente la mano della sua fidanzata Di sua sorella Dorothy Ah, Dorothy Per me va bene Ma è lei che deve decidere Ah già Beh, per me andrebbe benissimo Ma come faccio a sposarvi tutti? Vai via ragazzino Lasciami lavorare in pace Vai via Ma allora non hai capito Ecco Dorothy, la devo sposare io Ah sì, io mi sposo tuo fratello Ma che significa? Ma guarda che Eh, lasciamolo decidere a lei Signorina Dorothy Scelga lei il più bello Siete tutti e due affascinanti Sceglierò Il più veloce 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 Grazie a tutti